Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Hai quanto a dir qual era e cosa dura, e sta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura, tanto è amara che poco e più morte. Ma per trattar del ben chi vi trovai dirò delle altre cose chi vo scorte. Io non so bene ridir come vi entrai, tanto era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi chi fui al piede un colle giunto, là dove terminava quella valle, che mavea di paura il corco un punto, guardai in alto e vidi le sue spalle vestite già dei raggi del pianeta, che mena dritto altrui per ogni calle. Allor fu la paura un po' coqueta, che nel lago del cor mero durata la notte, chi passai con tanta pieta. E' quale qui, che collena affannata, uscito fuor del pelago la riva, si volge all'acqua perigliosa e guata. Così l'animo mio che ancora fuggiva, si volse a retro a rimirare lo passo che non lasciò già mai persona viva. Poi, che hai posato un po' col corpo lasso, ripresi via per la piaggia diserta, sì che il pie fermo sempre era al più basso. Ed ecco quasi al cominciare dell'erta, una lonza leggera e presta molto, che di pelma colato era coverta. E non mi si partia dinanzi al volto, anzi impediva tanto il mio cammino, chi fui per ritornare più volte volto. Tempera dal principio del mattino e il sol montavano su con quelle stelle, che erano con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle. Sica bene sperarmi la cagione, di quella fiera laghetta a pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione. Ma non si che paura non mi desse, la vista che mi apparve di un leone, questa parea che contro me venisse, con la testa alta e con rabbiosa fame, sì che parea che l'are ne tremesse, ed una lupa che di tutte brame sembiava carca nella sua magrezza, e molte genti fege a viver grame. Questa mi porse tanto di gravezza, con la paura che uscìa di sua vista, che io perdei la speranza dell'altezza. E quale quei che volontieri acquista, e giugna il tempo che perderlo face, che in tutti i suoi pensieri piange satrista, tal mi fece la bestia senza pace, che venendomi incontra poco a poco, mi ripigneva là, dove il sol tace. Mentre chi rovinava in basso loco, dinanzi a me mi si è offerto chi per lungo silenzio parea fioco. Quando vidi costui nel gran diserto, miserere di me, gridai a lui, qualche tu si od ombro d'uomo certo, risposemi. Non omo, omo già fui, e lì i parenti miei furono lombardi, mantovani per patria ambedui, nacqui su giuglio ancor che fosse tardi, e visci a Roma sotto al buono Augusto nel tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui escrissi di quel giusto figliol d'Anchise, che venne di Troia poiché il superbo il leon fu combusto. Ma tu, perché ritorni a tanta noia? Perché non sali di lettuoso monte che è principio e cagion di tutta gioia? Or se tu, quel virgiglio e quella fonte che spandi di parlarsi largo fiume, risposi o lui con vergognosa fronte, O degli altri poeti, onore e lume, vagliami lungo studio il grande amore, camma fatto cercarlo tuo volume. Tu sei lo mio maestro e il mio autore, tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stilo, camma fatto onore. Vedi la bestia per cui io mi volsi, aiutami da lei famoso saggio, che la mi fa tremar le vene e i polsi. A te è conviente nero altro viaggio, rispose, poiché il lagrimar mi vide, se vuò accampar d'esto loco selvaggio. Che questa bestia, per la qual tu gride, non lascia altrui passar per la sua via, ma tanto l'ompedisce che l'uccide e ha natura sì malvagia aeria che mai non empe la biamosa voglia. E dopo il pasto ha più fame che pria. Molti sono gli animali a cui s'ammoglia e più saranno ancora, infinché il veltro verrà, che la farà morire con doglia. Questi non ciberà terra né peltro, ma sapienza, amore e virtute, e sua nazione sarà tra feltro e feltro. Di quella umile Italia fia salute per cui morì la Vergine Camilla e Oriolo e Turno e Niso di Ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché l'avrà rimessa nell'inferno la onda invidia prima di partirla. Ondio per lo tuo me, penso e discerno che tu mi segui, ed io sarò tua guida, e tra rotti di qui per loco eterno, ove udirai le disperate strida. Vedrai gli antichi spiriti dolenti, che alla seconda morte ciascun grida, e vedrai color che sono contenti nel fuoco, perché speron di venire, quando che sia, tra le beate genti. Alle quai poi, se tu vorrai salire, anima fia a ciò più di me degna, con lei ti lascerò nel mio partire. Che quell'imperador che lassù regna, per chi fui ribellante la sua legge, non vuol che in sua città per me si vegna. In tutte parti impera, qui vi regge, qui vi risultai l'alto regno. O felice, colui cui vi elegge. Ed io a lui, poeta, io ti richeggio per quello Dio che tu non conoscesti. A ciò che io fugga, questo male peggio, che tu mi meni là dov'or dicesti sì che io veggia la porta di San Pietro, e coloro che tu fai cotanto mesti. Allor si mosse, ed io li temi dietro.